Questo è il canale del rio Mero, cioè il porto di Riccione, guardate che spettacolo! Lo stiamo risalendo in paddling, anche perché è talmente basso qui sotto che non c'è altro modo. Adesso mi sono preso io nei rami di questo bellissimo albero con i capelli, aia! E notare lo spettacolo che si presenta agli esploratori. E poi fra un po' calda il sole sarà ancora meglio. Allora, qui ho sbagliato, non è il Marano, ma è il porto del canale di Riccione, il rio Mero.